Accutate, accutate La serpa, la serpa, la serpa Come la serpa? La serpa, la serpa Scarpato il macchino E' rimasto nel sepultura sui lati di qualcuno C'era una serpa Oh, di vista finita No, no Ho visto la pietra che mi ha tirato Luca Occhio drop Occhio giù Vai Elba Vai Elba E ora lo vedremo solo io